Buongiorno, siamo in una bellissima realtà aziendale di Ferrara, Ferrara Emilia Romagna, e sono con il proprietario Mario Guidi, con l'amico Ferrazzano, che è l'uomo che ha voluto lanciare sul mercato nazionale questa bellissima varietà di grano duro, e che tra l'altro dalla vista è una pianta decisamente sana in un'annata difficile, e in più si presenta molto bene anche perché ha delle spighe importanti e che quindi sicuramente qui avremo produzione. Io adesso sono con Mario Guidi, che vorrei chiedergli innanzitutto quante unità di azoto sono state messe in campo. Sulla Amarcord, su questo terreno, sono state messe in maniera frazionata circa 170 unità di azoto, quindi sotto il limite massimo consentito dalla direttiva nitrati, frazionate in 3 somministrazioni, con l'ultima somministrazione di 20 unità poco prima della spigatura, in modo da favorire lo sviluppo di proteine. E quindi mi sembra una bella azione fatta. Da un punto di vista come fungicidi, cosa hai usato? In che fase l'hai usato? Abbiamo usato attorno al 20 di maggio, noi preferiamo intervenire forse anche un po' prima di quello che sarebbe, del Latusera, e successivamente del protioconazolo in spigatura, cioè in fioritura al 20% di antere. Sempre più difficile centrare il momento giusto in cui intervenire in fioritura. Questo è verissimo. A me fa molto piacere che tantissime realtà aziendali inizino a pensare e trattare il grano a livello di foglia bandiera. È sempre più importante difendere quella foglia lì, infatti lui l'ha fatto con il Latusera, che è un fungicida molto importante, un fungicida valido, infatti si vede anche la pianta molto sana, ma soprattutto difendere la foglia bandiera è decisamente importante. Quindi possiamo vedere, visto questi trattamenti, una bellissima pianta, e vicino a me ho anche l'uomo che, ripeto, ha lanciato sul mercato nazionale, ha voluto questa varietà, Gianluca Ferrazzano della Produttori Sementi Bologna, che adesso ci dirà qualche cosa in merito come aspetti tecnici di questa varietà. Prego. Grazie Arnaldo, siamo in mezzo ad un campo splendido di Amarcord. Amarcord è una varietà innovativa, nuova, che noi lanciamo sul mercato italiano già da 2 anni. È un prodotto eccezionale perché riesce a coniugare le esigenze dell'industria in termini di qualità con le esigenze degli agricoltori esigenti della pianura padana, che hanno la necessità di fare reddito portando a casa tantissimi quintali, ed Amarcord riesce a soddisfare appunto le esigenze di questi 2 soggetti. Una delle caratteristiche di Amarcord è essere estremamente sano, e lo vediamo, lo ha detto prima Arnaldo, in un'annata molto umida e piovosa, dove la patologia sta influendo in maniera importante sul frumento e sul frumento duro in particolare. Lui è tollerante alla gran parte della patologia ruggine septoria, e anche una buona tolleranza verso la fusariosi, che è un po' lo spauracchio di quest'annata del 2023. Una altissima produttività, qua si porteranno a casa davvero tanti quintali, e quindi riusciremo a soddisfare le esigenze delle industrie e soprattutto degli agricoltori che utilizzano questo materiale. Benissimo, grazie Ferrazzano.